eh l'ho sbagliata l'ho sbagliata completamente non mi fido non mi fido senza gli stivali a fare passare in mezzo ai sassi da qua si ma senza senza il sasso sassi sì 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 ma sai che dopo sei mesi che non va in moto non ti ricordi neanche come si fa io volevo fare almeno la curva qua non riesco no no non è cosa tieni Gigi non è cosa non mi ricordo neanche più come si si a parte quello però è un altro mondo ma fai fatica anche per quello eh poi senza stivali grazie grazie